Ciao a tutti ragazzi, io sono Dennis e vi insegno a suonare la chitarra da spiaggia. Quest'oggi voglio suonarvi le tre canzoni per far innamorare una ragazza. Sì, lo so, è un argomento un po' spinoso, però lo affronteremo. Perché so che voi chitarristi o aspiranti chitarristi volete far innamorare le vostre ragazzuole. E quindi ecco a voi tre canzoni per far innamorare le ragazze. Sono canzoni romantiche, sia italiane che inglesi. E attenzione alle parole, perché saranno quelle che faranno innamorare la vostra ragazza. Non importa come lo so, ma mi fa ridere quando mi guardi. Mentre parli a raffica e ti scende la neve dagli occhi. Forse un giorno ce ne andremo lì, sopra quell'isola da tanti soldi. Bevendo birra e vina e non mi importa quanto ingrassi. L'amore è tutto quello che ci pare. L'amore è avere armi senza fare male. L'amore è così stupido, ma va, lo puoi capire. L'amore è solo carte da scoprire. E anche quando sarà chiaro che non c'è più niente, tu credimi, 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 credimi sempre. E anche quando avremo troppe cose da cambiare, credimi, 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 credimi sempre. Uff, ragazzi, non vi innamorate perché sono un uomo, mi raccomando. Canzone numero 2, andiamo sull'inglese, una canzone veramente fantastica che pochi forse conoscono perché è abbastanza old, diciamo, però veramente fantastica degli anni 2000. You Give Me Something di James Morrison. You only stay with me the morning. You only hold me when I sleep. I was mean to treat the water. Yeah, now I got into the deep. For every piece of me that I want you, yeah, another piece backs away, yeah, 'cause you give me something that makes me scared, alright. This could be nothing, but I'm willing when I give a try. Give me something, come someday my I know my heart. Uff, anche questa ragazzi molto pesante, veramente veramente bella. Mi raccomando, se volete veramente imparare a suonare la chitarra, vi lascio qui giù in descrizione il link per accedere a 3 lezioni gratuite della mia accademia online di chitarra. Quindi, se siete interessati, dateci un occhio qui giù in descrizione. Ultima canzone, stavolta più recente. Ritorniamo ad una persona, un ragazzo che ha fatto molto successo ultimamente e che, diciamo, è molto preso con le canzoni romantiche. Parliamo di Ultimo. È una canzone veramente che mi piace suonare per rimorchiare la mia ragazza, perché sono fidanzato. È Pianeti di Ultimo. Io ti aspetto perché nell'attesa che ci riesco a ritrovarmi, a ritrovarti, a ritrovare un senso. Ho sempre scritto, forse per sentirmi meno solo, in quelle sere dove il cielo ti prende per mano. E tu aspettami lì in alto sulla grande ruota, dove il mondo è solo un punto da lasciarsi indietro. Prendimi per mano e disegniamo mille passi, la fantasia che trasforma in pianeti in sassi. E ho perso voli, e ho perso treni, ma il mondo l'ho trovato sotto i piedi. E ho perso il tempo per le canzoni, quando ti urlavo e tu non lo capivi, che ero un passo da perdere te, e tu ero un passo da perdere che, per tutte quelle sere
ho persa e neanche so il perché, che ero un passo da perdere te, tu ero un passo da perdere me, ma tutto ciò che mi è rimasto, nonostante ciò che sei te. Yeah. Ragazzi, ci sono. Queste sono tutte canzoni abbastanza facili da suonare. Quindi se volete il tutorial, magari scrivetemelo qui giù nei commenti e vedrò di farvelo. Vi ricordo che se volete imparare a suonare la chitarra, c'è la mia accademia online di chitarra e potete iniziare a suonare con 3 lezioni gratuite che trovate qui giù in descrizione o su dennisbotteromusic.com. Noi ci vediamo al prossimo video. Ciao ragazzi!